Io vorrei chiamare il primo, che sarebbe Andrea Lazzara. Sono messi tutti in ordine alfabetico, quindi prego Andrea. Allora facciamo gli applausi e quello che ci vuole, quindi facciamo un applauso al primo poeta. L'imbuto cosmico. Viviamo nell'imbuto della vita terrena. Stiamo bene così, senza inibizioni, nell'accogliente vortice dove tutto è lecito, tutto è permesso, non ci sono freni. Una porta troppo ampia di una comoda scelta, nella quale navighiamo a pieni polmoni, che inesauribile conduce all'angusto tunnel dal quale sarà arduo tornare indietro. Direi impossibile andare avanti, ma verrà il giorno della porta stretta, l'imbuto si volterà, sarà dura da avvarcare, ma se ce la faremo un nuovo mondo si allargherà nel sorriso, si aprirà alla gioia, si spalancherà all'eternità. Lasciamo le cose facili, rivoltiamo il nostro imbuto già in questa vita e la vita vera ci sorriderà. Gocce di rugiada, un mare placido d'erba, si risveglia al mattino avvolto in un mantello, una nebbiosa coltre che il giorno dissolverà, fredde lacrime amare versate nella notte, lacrime del silenzio, riverberi d'un baleno ricacciati dal sole. Ogni mattino che nasce, lieve libera la mente, ma d'un solco profondo, come aratura di campo, lascia traccia sul cuore. Eppur quell'erba tenace, ridente, torna a bagnarsi, attesa dal nuovo tramonto, intriso di gelidi pensieri, che una prodiga alba inesauribile riscalderà. Bravissimo Andrea. Grazie. Thank you.